La politica padovana, all'indomani dei 2 incidenti mortali lungo la tangenziale sud e in via Plebiscito, si interroga su prevenzione e sicurezza, cronaca che diventa anche polemica, con la maggioranza che chiede, al di là degli episodi specifici, il rispetto del codice della strada e la minoranza invece che chiede nuovi interventi. Per il sindaco però c'è un'unica soluzione. Bisogna andare piano, uno può fare tutte le normative che vuole, poi sono tantissimi quartieri a 30 all'ora, però alla fine bisogna andare piano perché cosa risparmia? Un minuto, 2 minuti? Non ha senso. Io penso a quello che è capitato, questa tragedia, la mamma, ma anche a chi è capitato, penso la vita sia finita, uno che ammazza un bambino non vuole nemmeno pensarci, per cui l'invito è andiamo piano. Resta la richiesta della minoranza di istituire una commissione sull'incidente di via Plebiscito. La politica quando fa queste cose qua non mi piace, è veramente l'opposizione, lasciamo stare, non mi interessano queste cose. Io penso che sia civiltà andare piano, avere rispetto agli altri, se vogliono fare commissioni, fanno le commissioni, non mi interessa. Gli incidenti, diversi ma accomunati dalla tragica sorte riservata a una mamma e a un neonato, hanno scosso la comunità padovana. Sono 2 incidenti che ci hanno sconvolto onestamente, e parlare di questo quando ci sono delle regole ben chiare del codice della strada da rispettare, insomma. Quanto ai possibili interventi, non sono molti. Sembra che in via Plebiscito non si possano installare dossi rallentatori e nemmeno autovelox. Io credo che tutto quello che è previsto dal codice della strada è adottato, e i rallentatori, i dissuasori di velocità vanno in contrasto con per esempio le ambulanze, i 118. Adesso magari una riflessione potrà essere fatta, ma ribadisco, noi seguiamo tutto quello che ci dice il codice della strada. Sono successe 2 cose, ripeto, drammatiche nello stesso momento, e questo ovviamente riporta la nostra stessa coscienza a dover fare delle riflessioni. Intanto, su entrambi gli incidenti proseguono le indagini per accertare le responsabilità e l'esatta dinamica dell'accaduto.